Rinasce a Mestre l'associazione diabetici dedicata al dottor Flavio Virgili, padre della diabetologia veneziana. Per dare la possibilità a tutti i pazienti affetti da questa patologia, che incide sulla popolazione nella percentuale che va dal 6 all'8% e che colpisce in terraferma 10.000 pazienti e in centro storico veneziano 5.000. Il diabete dunque non è una patologia da sottovalutare, per questo grazie alla disponibilità della Polisportiva Terraglio di Mestre ora sarà possibile capire come muoversi per fronteggiarla o prevenirla grazie all'associazione. È importante innanzitutto dire alla popolazione che bisogna prevenire, quindi bisogna fare delle screening perché molto spesso si è affetti da questa patologia senza saperlo e quindi è importante scoprirlo in maniera piuttosto precoce per aiutarsi a non avere degli esiti più gravi rispetto alla malattia. È una malattia da cui non si guarisce ovviamente, ma che si può tenere benissimo sotto controllo. Importanti sono appunto gli screening, sono le terapie da seguire, sono anche però, noi crediamo molto, gli stili di vita. Il diabete infatti può colpire a qualsiasi età. C'è anche in età evolutiva, lo sappiamo, i bambini molto spesso capita che ne siano affetti, però a un certo punto per gli anziani, quindi dai 60-65 in su, è importante comunque avere degli screening che attestino che almeno non si è affetti e se invece risulta che se ne è affetti, fare quello che poi ci viene consigliato dal medico di fiducia, dal diabetologo e da chi ci segue. Per questo all'ospedale dell'Angelo sono aperti al pubblico gli sportelli martedì e venerdì dalle 10 alle 12.